Now, say my name e' abbastanza più forte ma sa come sappiamo l'abito non fa il monaco il mare fa le onde non c'è due senza tre quindi vinceremo noi oh guardate in mezzo per i quali nel tiro su 1 a 0 incredibile ma come dire quello che c'ha avuto qua ma quale burro ma quale burro ma ti stai con me stai con lei ehm c'era che una bestia c'è una cosa che mi allucinare madonna ma vediamo il viaggia il viaggia ma quanto corio ma quanto corio boh portarci personalasters è ancora i more equal in van Sabine incredività armado aunta armado corantYa casa horse f solo audio po si vette da v Bridgewood 10 informazioni 12 pupo 1 il giro scopli si avverse trovato facciamo a fare un'opera giusto stanza oggi è successo vendevano la mente e ancora ti ammè di ammè se a parto alla mia destra facciamo qua perchè non è così partita cardiopalma per lui cazzo un peccone il suo tipo in acqua vita di voi in realtà il tiro uomo ed è stato un po' migliorata perchè ovviamente non ho un gioco anche io gioco ai tornei quando non faccio il cazzo quando non fai il cazzo gioca ai tornei vediamo ashley cole gervi l'uomo più coatto della serie a team mattia no naikolan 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 il tiro e fatti la pianta è duro naikolan che cazzo mamma mia bestia raja il ninja andiamo kovacic la palla per raja raja 1 2 con destra raja la doppietta la doppietta come cazzo fai incredibile come fa tu non lo so fiani ci vedi Iguain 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 avanza Iguain il tiro a rete ma porco il 2 questo come ti rassegna oh ma ma proprio tecchia i vecchi trapani possono ripartire in contropiede aguilani aguilani incredibile il dribbling la palla per destro e non è un fuorigioco Kovacic il tiro intercettato da buffone ma Kovacic ti vuoi di testa ci prova e ancora Naikolan Naikolan l'appoggio per Aquilani Aquilani che arriva al sinistro buffone incredibile un ragno non vuole entrare ed ecco riprende il gioco sono io che gioco lo vedete rosso rosso tutto in tono bam oh mamma mia ti spatta al culo a questo ha cagato proprio per cazzo peccato che non so neanche cosa sto giocando c'ho proprio un'umigliata a giocare guarda che bucio guarda che bucio c'è assurdo si vabbè però cazzo ma per cazzo non sta venendo a fare tutto no destro mortacci tu hai di cazzo di pinta del merda che fai dai diamo un po' vai per in e rinvio lungo e ora Aquilani di testa la palla per destro destro lo vede a bian bian niente ma tu l'ha visto però ma tu vai perchè fanno che cazzo loro oh taccone mattia destro mattia destro oh fallo ammazza la raga di rimoltarci tu oddio dai tira oddio ma ti la pagna rogno comunque Rasha Naikolan si sta trascinando l'acqua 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 lanciano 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 l'acqua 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 come ha fatto copacic gervinio l'uno due con destro mattia la palla per aquilani e ancora destro destro va ci prova perlomeno ad andare destro va passano le ore e nel frattempo oh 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 mamma mia gervi e va bene ho capito e' destro non parte eccolo la palla per destro non va aquilani oh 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 ma che cosa ha fatto di coltifo sotto le sedie 3 a 4, tutto ribaltato Aquilani, la palla per lui Non so chi sia per me Ma voglio Che rimonti Porca gloria Raja da ingolana L'ottantaseesimo, cinque Tutto ribaltato Tutto ribaltato, incredibile Da 3 a 1, fanno 4 col giro Incredibile, vai, Diabiani, corri Diabiani, corri come il vento Diabiani La palla per destra e del rete 6 a 3, ragazzi 6 a 3 Che finisce qua Consigliateci un po' Portiere da comprare qua sotto Perché con i soldi che abbiamo fatto Compreremo un portiere Questa partita è finita Andiamo in ferie superiore Mi ha lasciato colpa 1, finita da 6 a 3 Non vorrei di niente Ovvero, vuol dire che sono un portiere Perché ti ho fatto direttire Comunque, questo episodio è terminato Ci vediamo domani, come il prossimo Lasciato un like sempre con Aquilani Stiamo sempre qui Noi non vi abbandoneremo mai Bella Bella Noi non vi abbandoneremo mai Ciao